bu buonasera signori è luna di notte io sono stanchissimo aspettando tra i miei amici che mi vengono prendere in macchina andiamo a bailar e dopo andiamo direttamente a monaco l'octoberfest che finisce domani sera quindi abbiamo due giorni da fare a monaco e una notte che figata salta dai salta la persona meno agile come si dice in tedesco gatto nel carbone in tedesco gatto nel carbone si dice cazzo le cule bordo siamo arrivati siamo arrivati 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 siamo arrivati siamo arrivati no bordo siamo arrivati a ok questo è guadio zio fra quanti italiani la prima cosa da acquistare ombrello No! Niente, non ci siamo riusciti a fermare Alex per comprare delle cagate Siccome pioveva, alla fine tutti i campanoni erano pieni Siamo da soli Pessimo tempismo, pessimo tempismo Sì, è scanzato! Maga il signore qua sta preso cattolino Guarda mamma, com'è Napoli! Pioveva troppo Eccoci nella nostra stanzetta Guarda vedere Ora ci ritorno a Monaco Per l'Octoberfest Che schifo Adesso facciamo una doccetta, dopo andiamo a mangiare e dopo andiamo a ballare Mi mangerbi Precisamente Chi... a E Chiarai Oh, che carini che mi hanno preso il panino Ritornati in casa? Oh no Che merda Hai mai dovuto mangiare? La pianta, che non ti lo vorrà No, no, che schifo Ci devo dormire Vabbè Quindi Alex Giardai tu la buonanotte Sonidoro, amici Buonanotte Buongiorno Tu c'hai fatto in ritardo Morning Così Sì Ma che freddo Non dici di te che cazzo Stai mangiando Sto mangiando Scramble eggs Fette di pane Vustel bianchi vicini Vustel marrone vicido Latte cereali Terzo uovo che ha fatto la gallina Arancino Ti sembra di volare c'è Ardenduro Ciao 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 Qua ci vuole il jumping Eccoci arrivati alla birreria del Führer Quando devi pagare rimani senza un soldo Siamo usciti da Monaco E alla fine siamo venuti qua Per Saltare Per saltare davanti all'arena Dell'Allianz Della squadra Non lo so Alex Dillo tu che sei più bravo Bayer Monaco Ok E niente adesso direzione Montecchio No Eh oh Uno alla volta Dici di una macchina però Dici di tra me Dai via Davide Ha ragione Davide Questa è una bella avventura Sì Porta